Metti il cappotto Simone, andiamo. Vedo il primo piano della casa, vedo la porta e dietro la porta il respiro del vecchio regolare. Lo senti? È un suo diritto. Io non volevo seguirti Simone, non volevo. E adesso? Sibile il vento, cigola il carro agricolo. Noi ce ne stiamo in ginocchio accanto al tavolo, le mani giunte, il viso senza una lacrima. La cosa più piccola è diventata grande Simone, siamo solo all'inizio. Lavoreremo? Questo buio non sarà per sempre, questa neve non è la nostra anima.